Ciao a tutti, io sono Marino e vi do il benvenuto su Hack Your Farm. Se state pensando di coltivare i vostri ortaggi preferiti sul balcone o siete stufi di combattere con le erbe spontanee del vostro orto o semplicemente non volete più chinare la schiena, siete nel posto giusto. Chinare la schiena? Eh sì, perché chiunque abbia avuto almeno un'esperienza con l'orto sa benissimo che alcune attività bisogna farle proprio chinando la schiena. A questo proposito, qualcuno molto tempo fa, per ricordarmi che in quel tempo e come da millenni lavorare la terra è sempre stato faticoso, una volta mi disse: la terra è bassa. E io ricordo di avergli risposto, forse anche indisponendolo un po': a volte sì, ma dipende dal punto da cui la si guarda. Purtroppo per me, quel tizio che mi disse che la terra era bassa era il mio professore di storia delle superiori e dal suo punto di vista, cioè dal punto di vista in cui guardava la mia interrogazione, vedeva che il mio voto era molto basso, basso come la terra. Sono passati un bel po' di decenni da allora e la mia risposta di allora, contestualizzata oggigiorno, forse potrebbe trovare un abbondante consenso popolare. Infatti, fortunatamente, nei secoli, la tecnologia a supporto dell'agricoltura si è evoluta tantissimo e questa bassezza della terra, in fin dei conti, l'abbiamo raggiunta con dei mezzi meccanici che ci hanno permesso di lavorare stando comodamente seduti con un volante in mano. Anzi, con l'avvento del machine learning e dell'intelligenza artificiale, andrà a finire che staremo comodamente alla scrivania, seduti di fronte a uno schermo. Per non parlare delle colture idroponiche. Hanno elevato il terreno fino a un livello ergonomicamente vantaggioso per il coltivatore. Per questo motivo oggi vi parlerò di un metodo idroponico molto interessante, alla portata di tutti, chiamato metodo Cracchi. Questo metodo è ideale per chiunque voglia iniziare con l'idroponica, ma non ha esperienza e non sa neanche da dove cominciare. Questo metodo, noto anche come metodo idroponico passivo, prende il nome dal suo ideatore, Bernard A. Cracchi, un ricercatore emerito del Dipartimento di Scienze delle Piante Tropicali e del Suolo dell'Università delle Hawaii, che nell'anno 2009 per primo ha proposto il suo metodo innovativo sulla rivista Hecta Horticulture. La cosa più bella del metodo Cracchi è che non richiede elettricità o attrezzature costose e per questo è il metodo idroponico che meglio si adatta alla sperimentazione nelle scuole oppure anche a casa per avvicinare i vostri bambini e ragazzi alle colture fuori suolo. Questo video fa parte di una playlist, cioè di una serie di video. Nel corso di questi video vi mostrerò passo dopo passo come impostare il vostro sistema idroponico Cracchi. Vi darò anche qualche dritta su come potete prendervi cura delle vostre piante e come risolvere eventuali problemi che potrebbero insorgere. Allora adesso vediamo di cosa avremo bisogno. Un contenitore, un coperchio, un vaso per idroponica, un mezzo di coltura, nutrienti idroponici, acqua e naturalmente le vostre piante. Questo che vedete qui è un sistema Cracchi monopianta che io uso per testare le nuove ricette dei nutrienti. È costituito da un vasetto per lo yogurt familiare, possiamo dire, e un altro vasettino dello yogurt a cui ho praticato delle feritoie e dei fori e dopo vedremo a cosa servono. Nel coperchio ho effettuato un foro per alloggiare il bicchierino. Quindi, se siete pronti a immergervi nel mondo del fai da te dell'idroponica, continuate a guardare. E non dimenticate di iscrivervi al canale e di cliccare sulla campanella per non perdervi nessuna puntata. Adesso però vediamo come funziona, perché il principio che sta alla base del metodo Cracchi è semplicissimo. Infatti, le piante vengono collocate in un mezzo di coltura all'interno di un vasetto per l'idroponica. Il vasetto a sua volta è sorretto da una lastra che funge da coperchio del contenitore. Questa lastra può essere sia sospesa sull'acqua sia galleggiante. In questo video farò vedere la versione sospesa sull'acqua.
Alcune radici delle piante si estenderanno nell'acqua, assorbendo i nutrienti di cui hanno bisogno. Man mano che l'acqua si esaurisce, si formerà uno spazio d'aria che fornirà alle radici l'ossigeno necessario. La pianta col tempo formerà anche nuove radici aeree per ottenere più ossigeno e poi anche nuove radici immerse per ottenere più nutrienti. Ok, compreso il funzionamento, non ci resta che metterci all'opera. Per quanto riguarda il contenitore, ho trovato questo per poco meno di 5 euro. È costituito da un polimero plastico per uso alimentare. Per il coperchio invece useremo una lastra di polistirene espanso estruso XPS dello spessore di 20 mm, che è questo qua. Per le coltivazioni cerco sempre di usare materiali classificati food grade, cioè per uso alimentare, ma alcune volte questo non è possibile o lo è solo in parte, come in questo caso. Infatti, come dicevo poco fa, il contenitore è food grade, mentre il coperchio che io farò in XPS, che è sempre un materiale che viene usato per gli imballaggi alimentari, ma questo in particolare che sto usando è testato per l'edilizia, ma rimane sempre XPS. Questo vuol dire che la lastra è stata certificata per uso edile e non per uso agricolo. D'altra parte, chi andrebbe mai ad utilizzare una lastra di XPS in ambiente alimentare? Questo non vuol dire che non sia idoneo, anche perché lo usano in parecchie coltivazioni idroponiche industriali. Comunque presso il venditore si può chiedere la scheda tossicologica e farsi i propri ragionamenti in merito. Ad ogni modo, se riusciste a trovare dei contenitori con coperchio interamente in polistirolo, sarebbe il top. Come vasi per l'idroponica useremo dei vasetti dello yogurt, praticando dei fori sul fondo e delle feritoie sui fianchi, in questo modo. Come mezzo di coltura useremo delle palline come queste di argilla espansa e visto che ci piace sperimentare proveremo ad usare anche della normalissima spugna, entrambi reperibili per pochissimi euro. Per quanto riguarda invece i nutrimenti voglio sperimentare il tè di lombrico con l'aggiunta di altri preparati che poi vi illustrerò man mano. Per l'acqua invece io uso quella del rubinetto poiché è già una buona fonte di calcio. L'unico accorgimento è quello di metterla in una bacinella qualche ora prima di usarla e mescolandola ogni tanto per far evaporare il più possibile il cloro. Infine per le piantine bisogna fare una piccola premessa. Allora, per questo esperimento useremo la lattuga o comunque l'insalata a testa o da ceppo, ma non quella da taglio. Ma perché proprio la lattuga? La lattuga è ottima come prima sperimentazione perché avendo un ciclo medio di crescita di 30-35 giorni e non dover gestire la fioritura e la fruttificazione, la gestione risulterà molto più semplificata. Con questo non intendo dire che questo metodo è valido solo per le lattughe, anzi, come vedremo prossimamente, il metodo Cracchi è funzionale anche con piante che vanno a fiore e poi fruttificano, come ad esempio il pomodoro. Non dovendo affrontare fasi di fioritura e fruttificazione, per le lattughe non sarà necessario ritoccare o sostituire la ricetta delle sostanze nutritive. Quando andremo a diluire le sostanze nutritive nell'acqua, queste rimarranno tali fino alla fine dell'intero processo, quindi fino alla raccolta. Nel caso del pomodoro invece la ricetta necessita di essere corretta nelle fasi di fioritura e nelle fasi di fruttificazione. Con correzione della ricetta intendo dire che in queste fasi la pianta necessita di nutrienti con concentrazioni diverse. Ad esempio, se nella fase di crescita necessita di alte percentuali di azoto, nella fase di fioritura necessiterà di una fonte aggiuntiva di fosforo, mentre nella fase di fruttificazione necessiterà di sostanze che concorrono a dare la dolcezza e il sapore
come ad esempio il potassio. Detto questo, direi che per iniziare ci possiamo concentrare su ortaggi a foglia come le lattughe, i basilici e le biete. La prima operazione da compiere è ritagliare il foglio di polistirene in modo che vada a formare un coperchio. Siccome vogliamo che si posi semplicemente sopra, per farlo andiamo a tracciare la sagoma del perimetro del contenitore sul foglio di XPS. Tracciamo la sagoma. Ecco fatto. Per tagliare l'XPS usiamo un cutter a lama grossa e ci aiutiamo con un'asta di alluminio per andare diritti. Se vogliamo possiamo andare a rifinire anche un po' meglio gli angoli. Ecco fatto. Perfetto. Dopodiché dobbiamo fare i fori che ospiteranno i vasetti. Se per ritagliare il perimetro abbiamo usato un cutter a lama grande, per ritagliare i fori dei bicchierini è meglio utilizzare un cutter a lama fine, perché ci permetterà di seguire meglio la circonferenza di taglio. Per fare un lavoro da precisini sacrifico un vasetto per avere la giusta circonferenza dove andremo a eseguire il taglio. Ma quanti vasetti riusciremo a mettere in un contenitore di queste dimensioni? In teoria solo 3, ma nella pratica, e visto che stiamo esplorando il mondo dell'idroponica, possiamo dare sfogo alla sperimentazione ed arrivare fino a 6. Adesso dobbiamo praticare delle feritoie sulle pareti dei bicchierini. Invece sul fondo andremo a praticare dei fori facendo in modo che sia le feritoie sia i fori siano di larghezza inferiore alle palline di argilla espansa. Per farlo io userò un saldatore per lo stagno. Questo lavoro deve essere eseguito all'esterno e in presenza di una corrente d'aria per evitare di respirare le esalazioni della plastica mentre si fonde. Una volta eseguite tutte le scanalature nei bicchierini e anche i fori, a questo punto dobbiamo andare a disegnare sul coperchio il punto in cui andremo a eseguire il foro. Per fare questo userò un bicchierino e lo andrò a tagliare in questo punto qua, che è poi il punto di appoggio. Ecco qua. Andiamo a segnare in corrispondenza di 5 cm dal bordo, più o meno.
A questo punto, con il cutter piccolo, andiamo a eseguire i tagli. Adesso andiamo a provare se il bicchierino entra. Perfetto. Fantastico. A questo punto non ci rimane altro che eseguire tutti gli altri fori. Ora dobbiamo pensare a come fissare il coperchio al contenitore, tenendo conto che potremo avere la necessità in futuro, o per meglio dire la curiosità in futuro, di controllare che cosa succede all'interno. Il modo più semplice è utilizzare questi 4 fori qui e praticarli qua sopra e mettere delle viti senza avvitarle, solamente che calzino dentro. Anche dei chiodi vanno benissimo, giusto perché rimanga fermo. In questo modo non andiamo neanche a rovinare l'estetica. A questo punto prendo 4 vitine che userò come dima, posiziono qua con un dadino in maniera che vado poi a praticare i fori nel posto giusto. Ecco fatto. Adesso andiamo a posizionare questo sopra. Guardiamo che sia perfettamente in linea. Una leggera pressione. E i segni sono fatti. A questo punto rimuoviamo le viti con i dadi che non servono più, servivano solo per trovare il punto dove forare. Ecco fatto. Così si svita a manina e lo si può alzare. Ora vediamo come si presenta il lavoro finito inserendo i bicchierini. Ottimo, abbiamo finito i lavori strutturali. La nostra cassetta per l'idroponica è pronta. Per questa puntata è tutto. Nel prossimo video vedremo come preparare la soluzione nutritiva ed il substrato di coltura e la messa a dimora delle piantine. Intanto io vi ringrazio per essere arrivati fin qui e se il video vi è piaciuto mettete un bel like. E se non volete perdervi le prossime puntate iscrivetevi al canale e attivate la campanella, tanto a voi non costa nulla, è tutto gratis. Ma con la vostra iscrizione aiuterete me a sostenere il canale e a proporre nuovi progetti interessanti. Buona idroponica a tutti! Ciao!